UNO PASSA LA VIDA A SPARARE A ESTO OCCI I giovani d'oggi ce n'ha la sabbia in testa Lasci il tuo business dai mani ai tuoi figli Nei mani d'un testa di minchia Due testa di minchia Tre, un commensurabile testa di minchia Avevo giurato che ti avrei rivisto per metterti le manette Ciao Marina, ciao Marina Una soluzione ci sarebbe Bentornata in Serena Così? Se li affidassimo a Mr. T Sapete qual è il problema di voi giovani? Che non conoscete il rispetto E se non conoscete il rispetto? Ve lo impariamo noi Ci sono i gesti che dicono tutti Ma che fai? Ci metteste la lingua? Mi è scivolata Ci vogliono solo far paura Noi siamo figli di boss A noi non ci tocca nessuno Come sta mia bifia? E così? Ti piace mettertene qua? Se è l'unico modo per incontrarti In generale la situazione della classe non è brutta È orribile Stiamo niente Wuhuuu Perché avete mandato noi rischiare la vita? Ma perché stiamo facendo la scuola? Testa domenica È sua la vettura che sta bruciando all'esterno? No Come no? È figura di merda Volete scoprire se il trailer è entrato nella nostra classifica? Visitate il link nell'info box e commentate sotto al video Ricordatevi inoltre di cercare Screen Week e di iscrivervi a tutti i nostri social YouTube, Facebook, Twitter e Instagram Per ogni notizia sul cinema, sulle serie TV Per il gossip dell'ultima ora e le recensioni delle ultime uscite Non perdetevi il nostro blog blog.screenweek.it Volete inoltre rimanere connessi anche dal vostro smartphone Apple o Android? Scaricate le nostre app Screen Week e Screen Week TV Sono gratuite Ciao